Ad Alfedena, prima uscita per la nuova Versa che si è misurata contro il Bari. Nel caldo pomeriggio abruzzese si sono intraviste interessanti trame per l'11 di Romaniello, che con appena una settimana di lavoro non ha certo sfigurato. I pugliesi, dal canto loro, hanno dimostrato di sentirsi a proprio agio sul nuovissimo terreno di gioco, colpendo due volte in 10 minuti. Stessi suggeritori con Albadoro che innesca Caputo, passaggio per Galano e 1-0. Il raddoppio è di Sabelli con un'azione in fotocopia. Difesa versana sorpresa e gara in salita. Minuto 12. Il neoacquisto Joven fa fuori due avversari, ma conclude al lato. Il tris è ancora di Sabelli, che sfrutta un'indecisione nelle retrovie e firma il tris. Gli ospiti provano a servire Polani, che però è tenuto a bada dai difensori biancorossi, e alla mezz'ora, Altobello, per poco non serve il poker. Traversa piena con Grandaniello battuto. È il turno del solito Jovene, che chiama la manna a bloccare il tiro in due tempi con un sinistro destinato all'incrocio. La prima frazione si chiude con l'ennesimo legno barese, stavolta di Sciaudone. Nella ripresa formazioni completamente stravolte, poi subito Caputo che incorna a pochi passi da Grandaniello. Grandolfo spreca il quinto gol che giunge in mischia al 27esimo con Partipilo, lesto a scaraventare in fondo alla rete un pallone vacante su calcio d'angolo. C'è spazio pure per Puca, che tenta una personale azione sulla destra ma vede finire la corsa della sfera a fondo campo. Impossibile dare giudizi dopo così pochi giorni, la Normanna sta cementando il gruppo e la sensazione. Il lavoro del DS Pasquarello non si è ancora finito.